Spesso in casa ci ritroviamo tanta di quella roba che non sappiamo neanche di avere. Ma cosa ci facciamo? O la vendi o la butti. Ciao e bentornati sul mio canale. Anche tu sei un accumulatore seriale come me, perfetto! Oggi ti faccio vedere come vendere tutta la roba che abbiamo accumulato in casa. Oggi vediamo per esempio come vendere libri o anche una cartina, fumetti o anche vecchi manga, ma anche vecchie riviste. Tutto quello che si può vendere semplicemente usando una busta. Dove venderlo? Questo è un punto fondamentale. Devi considerare che molte piattaforme alcune persone neanche le considerano o ci stanno alla larga per tanti motivi. Feedback, praticità, spedizioni. Per esempio, per vendere fumetti io ti consiglio eBay. Perché eBay? eBay rispetto alle altre piattaforme è più vecchia e ha più esperienza, ma soprattutto è indicizzata. Indicizzata cosa vuol dire? Che se io vado su Google e cerco un oggetto, mi appare subito il risultato di eBay. Quello che non succede su altre piattaforme magari. Soprattutto è fondamentale considerare il pubblico, il target del nostro oggetto. Se si tratta magari di un vecchio fumetto di Spider-Man o dei vecchi manga, anche dei libri, devi considerare che magari alcune piattaforme sono usate dai giovani e altre sono usate da persone un po' più anziane come me. In più eBay ha un fattore molto importante, vende in tutto il mondo. Non chiedetemi perché, ma io ho venduto anche fumetti in italiano, tipo Dragon Ball o Spider-Man, in America o in Germania. Facciamo un esempio, vogliamo vendere questo fumetto. Intanto la prima cosa da controllare è se è una ristampa, se è una edizione speciale, se lo fanno ancora. Ti puoi aiutare direttamente con la ricerca di eBay, facendogli una foto o cercando direttamente il titolo. A volte per esempio i numeri di Spider-Man si confondono perché ci sono tante edizioni numero 1 e quindi non sappiamo esattamente di quale edizione stiamo parlando. Può essere Amazing Spider-Man 1 però del 2004 o del 2023. Insomma, con la foto ritracciamo subito se c'è qualche altro venditore che l'ha già messo in vendita o semplicemente cerchiamo su internet. Magari qualcosa troviamo direttamente già su eBay dalla ricerca. Un altro fattore importante da controllare è che non ci sia nessun difetto. Se ce ne dovessero essere, mi raccomando, fotografatelo bene, è importante, altrimenti ci ritorna indietro o l'acquirente semplicemente si lamenta e dice che vuole lo sconto. Una volta trovato il nostro fumetto o semplicemente vogliamo metterlo in vendita, ricordati di selezionare la giusta categoria e di mettere dei dati oltre le foto e la descrizione. Io riempio, se posso, quasi tutti quelli essenziali per far sì che questa rotella aumenti. Fattore più rognoso è la spedizione. Prima di mettere in vendita l'oggetto, bisogna controllare quanto può costare. Per esempio, se devo spedirlo in Italia ha un costo, se devo spedirlo all'estero ne ha un altro. E come faccio? Vado su questo sito, che vi ho messo in link in descrizione, e faccio una piccola simulazione. Metto i dati del mio pacco, quanto pesa, larghezza, altezza, eccetera. Poi metto l'indirizzo, il mio e quello del compratore. Guardo il prezzo e mi faccio una stima. Ma adesso vediamo l'aspetto più semplice. Spedire in Italia. Noi stiamo vendendo libri, riviste, fumetti che sono in italiano. Come ho detto prima, ho venduto anche all'estero, è vero. Ma concentriamoci adesso sul nostro paese. Per vendere in Italia ti basterà questa semplice busta, che anche qua ti metto il link in descrizione dove comprarla. Tipo io faccio lo stock di 100 buste, ho pagato 16 euro più o meno. Quindi molto conveniente. Con questa busta semplicemente cosa facciamo? Mettiamo il nostro fumetto all'interno, la busta è già bella protetta. Io preferisco metterci un'ulteriore protezione, tipo un cartoncino di carta, che può essere per esempio quello preso da un cartone di Amazon o la scatoletta della pappa dei mici in cartone. La rompo e ci avvolgo intorno al fumetto, oppure un'ulteriore protezione ancora, sempre con la nostra plastichina con le bolle.
Avvolgo il fumetto all'interno, non troppo perché sennò non riesco a chiudere la busta, oppure ai lati, specialmente gli angoli che sono quelli che si rovinano più facilmente, ci faccio un'ulteriore protezione col nostro cartoncino, sia da una parte che dall'altra. Magari do un pezzettino di scotch per far sì che non si muova e poi infilo dentro alla nostra busta. Chiudi la busta con la sua linguetta adesiva e scrivi sopra il tuo indirizzo nella parte in alto a sinistra. In basso a destra scrivi l'indirizzo che ti apparirà qui dal compratore. Fai molta attenzione a riportare tutto per bene. Devi considerare che questa busta viaggerà tra un corriere e l'altro, tra un posto e l'altro, insomma verrà un po' sballozzolata. Non dico che la lanciano, però insomma un'ulteriore protezione in più non ci costa niente, tanto è tutta roba che avremmo buttato. Ricordati di scrivere piego di libri su tutta questa fascia. Non serve farlo anche dietro, basta qua dove hai messo l'indirizzo. Fatto ciò, vai in posta e chiedi o prendi direttamente dai totem questo foglio che vi sto mostrando. Compila di nuovo i dati, il tuo indirizzo e poi quello del compratore. Quando sei pronto, vai direttamente allo sportello e chiedi una spedizione di piego di libri con raccomandata. Fidati, ho provato più volte a fare piego di libri e basta, ma qualcuno si è perso. Con raccomandata invece avrai il tracking, quindi saprai esattamente dov'è il tuo fumetto e se lo perdono puoi andare in posta col tuo codice e dire adesso mi rimborsate. La spedizione ti costerà solo 4,60 €, mentre piego di libri mi sembra che costi 1,30 €. Sì, è molto più conveniente, costa molto meno, però c'è sempre il rischio. Se si tratta di un oggetto più costoso, tipo un fumetto raro, una rivista vecchia da collezione, eccetera, piego di libri con raccomandata per me va benissimo. Sono sempre arrivati, non c'è problema. Se poi magari è qualcosa di molto delicato e vuoi stare serenissimo, allora spediscilo con pacco. E torniamo qua al nostro punto. Ma come faccio a sapere quanto costa? L'abbiamo visto tramite quel sito di prima. E se voglio spedire all'estero? Ma vuoi sapere proprio tutto? Va bene, seguimi altri 2 minuti. Perché è importante mettere la spedizione internazionale? Perché così posso spedire in tutto il mondo. E cosa vuol dire? Prima non potevo farlo? Posso farlo, però il problema è che chi va a cercare il tuo fumetto su eBay, se tu hai messo solo spedizione in Italia, lo vedranno solo gli italiani. Mentre se tu hai dato l'opzione di spedizione in tutto il mondo, tutti potranno vedere il tuo fumetto dalla ricerca, perché eBay dà direttamente l'opzione che può riceverlo a casa sua perché sa che c'è una spedizione da parte tua. Purtroppo da cellulare non si possono mettere più parametri tipo spedire solo in Europa, spedire in America, spedire in tutto il mondo. Puoi solo selezionare una spedizione internazionale e vale per tutti, mentre da desktop puoi fare su vari campi, come ti sto facendo vedere. Mi è successo a volte che magari comprassero da un paese che non sapevo neanche dell'esistenza. Può succedere. E mi accorgo che magari la spedizione, andando sempre sul sito che vi metto in link, mi raccomando, questo qua serve per forza avere un account eBay perché è collegato, mentre se no usate questo altro sito qua. È uguale come abbiamo fatto prima, solo che invece di mettere un indirizzo italiano mettiamo un indirizzo all'estero. Facciamo delle simulazioni. Faccio la mia simulazione e vedo che il prezzo è completamente diverso. Per esempio io avevo messo 20 € per la spedizione e invece poi me ne costa 30. In quel caso cosa faccio? Contatto l'acquirente e gli dico guarda, purtroppo per spedire da te servono 10 € in più. Cosa facciamo? Se vuoi posso annullare l'inserzione e crearne una nuova con il prezzo aggiornato. A volte accettano, a volte non accettano. Dipende sempre dall'acquirente. Sembra difficile, ma non lo è. Una volta preso il giro vedrai che è molto facile. Adesso che abbiamo messo in vendita il nostro oggetto ti do altri 3 consigli. 1. Offri la proposta di acquisto. In questo modo l'acquirente potrà farti una proposta. Per esempio, se il nostro oggetto costa 15, lui potrà offrire 10. Magari noi possiamo controbattere, ci troviamo a metà, ne offriamo 13 e comunque sia riusciamo a vendere il nostro oggetto in qualche modo. 2. Offri magari uno sconto su più acquisti, acquisto multiplo. Magari se ne acquista 2 o 3 oggetti gli offri uno sconto di 5-10%. Decidi tu poi quanto.
in modo che non debba andare da altre parti a cercarlo e fare una spedizione unica. Lui risparmia e noi ci guadagniamo. 3. Se si tratta di un oggetto costoso, sponsorizziamolo, perché no? Non esagerare, perché ricordati che quella percentuale se la tiene eBay. Per esempio io di solito metto sempre un 4%. eBay alla fine della vendita si trattiene un 5% per un massimo di 2.000 euro, un piccolo prezzo per vendere subito la nostra roba. Ora che abbiamo finito l'inserzione, ti do un'altra dritta. Prendi queste foto che hai fatto per eBay e mettele anche su Wallapop o Vinted. E perché no, anche Facebook. Wallapop e Vinted ho testato e sono molto sicuri. Metti pure i tuoi dati, non ti preoccupare. L'unica dritta che ti do è che magari a volte alcuni se ne approfittano, quindi ti manderanno dei link o degli allegati. Non darci retta. Quando tu vendi un oggetto ti apparirà questa schermata su Wallapop e questa su Vinted. Facebook lo conosciamo tutti, se non lo conosci sai che c'è il mercatino che praticamente funziona così. Quando tu metti qualcosa in vendita sul mercatino di Facebook, la gente che vive nella tua zona, poi dipende dal range con cui ricerca la gente, perché si può trovare cose in tutto il mondo, praticamente vedono cosa hai messo, sia loro che i tuoi amici, perché puoi dare anche l'opzione che i tuoi amici vedono che hai messo qualcosa in vendita, il che è un bene perché magari quell'oggetto lo puoi consegnare direttamente a un tuo amico senza spese di spedizione eccetera, lui risparmia e noi abbiamo venduto. Magari può essere anche l'amico di un amico che informa: guarda, il mio amico ha messo in vendita questo oggetto, ti interessa? È tutta sponsorizzazione gratuita. La differenza di Wallapop e Vinted sono un po'. Per esempio, non sono indicizzate come eBay. In più, Wallapop vende solo in Italia e in Spagna, per ora. Un po' anche in Portogallo, mi sembra. Mentre Vinted mi pare che venda tutto il mondo. Ma Vinted non vendeva solo vestiti? Shut up! Su Vinted si può vendere qualsiasi roba, come in Wallapop. Un'altra differenza di Wallapop e Vinted è la spedizione, è molto facile. Praticamente tu, quando metti in vendita, devi solo dichiarare il peso, non serve star lì a mettere tutti i dati come abbiamo fatto su eBay. Tu dichiari solo il peso e poi quando c'è da fare la spedizione, ecco come si fa. Ultima differenza di queste due piattaforme è che i soldi non li prendi subito, ma solo quando l'acquirente riceverà il suo oggetto e confermerà all'applicazione che è tutto a posto. Non ti preoccupare, a volte passa anche una settimana, a volte passano 3 giorni, ma i soldi arrivano. In quel caso puoi mettere i tuoi dati del tuo conto corrente o della tua carta in modo da poter scaricare i soldi. Io lo uso da un bel po' e mi trovo molto bene, devo dire. Sia per eBay, Wallapop e Vinted, alla fine, che tu abbia venduto o acquistato, ricordati sempre di mettere un feedback, che sia positivo o negativo. Si spera positivo. Mi raccomando, non rispondere mai male agli acquirenti, anche se molte volte io l'avrei fatto, perché alla fine poi il feedback potrebbe pesare. Se hai sempre un feedback positivo su tutte le app, la gente acquisterà con facilità da te. Nel caso ci siano dei problemi, fai un bel respiro, contatta il servizio clienti e cerca di risolverla nel modo più pacato possibile. A volte non riesce, però provaci. Quando dobbiamo mettere in vendita qualcosa, mi raccomando, pulisci bene la telecamera, altrimenti verrà quell'effetto angelico bellissimo di quella nebbia nel digitale. Pulisci bene questa telecamera e fai delle belle foto nitide e accurate, perché l'acquirente vuole vedere bene l'oggetto, altrimenti comincerà a farti 2000 domande e non finisci più. Quindi prenditi un attimo, fai delle foto belle illuminate e mettiamo in vendita. Scegli bene l'immagine in copertina, quella apparirà nei risultati di ricerca. Mentre per la descrizione aggiungi sempre qualcosina, non ti fermare solo al titolo, magari metti qualche cosa tipo ci sono difetti oppure un pezzo raro. Io aggiungo sempre alla fine, tipo per ulteriori foto o domande chiedi pure. E non ti preoccupare in che lingua lo stai scrivendo, alcune applicazioni traducono automaticamente oppure hanno l'opzione della traduzione, nel caso uno se ne va a cercare su Google Translate, insomma. Ti confesso che molte di queste cose le ho vendute anche su Wallapop e Vinted in questi ultimi mesi, specialmente dato il trasloco, tutto in vendita. E devo dire che è molto più veloce e pratico in certi aspetti. Però per i nostri fumetti e riviste eccetera preferisco ancora eBay. In tal caso in bocca al lupo e buona vendita. Fine!